Noi c'eravamo quando nell'82 Altobelli, Tardelli e Polorossi segnavano i gol decisivi. Noi ci sentivamo orgogliosi quando Benigni riceveva l'Oscar e per l'Italia la vita era bella. C'eravamo anche quando sotto l'ombrellone cantavamo insieme abbronzatissima. E chi non c'era quando la mamma ci rendeva felici con poco? Con un piatto di spaghetti. Noi probabilmente non ci saremo quando l'uomo raggiungerà Marte. No, noi no, ma gli altri. Gli altri potranno vivere altri 150 anni di emozioni. Sole, pioggia e tempesta. Ma lei non è sempre la stessa. Garantiti dagli stessi diritti. Sotto lo stesso cielo. Ti auguriamo altri 150 di questi anni. Buon compleanno Italia. Chi muore al lavoro? Ma il cielo è sempre più blu. Il cielo è sempre più blu. Ma il cielo è sempre blu. Chi è assicurato, chi è stato multato, chi possiede la muto, chi va in farmacia, chi è morto di invidia o di gelosia Chi ha torto ragione, chi è napoleone, chi trida all'altro, chi ha l'antifutto, chi ha fatto un bel quadro Chi scrive sui muri, chi reagisce distinto, chi ha perso, chi ha vinto, chi mangia l'amore, chi ripone la carne Chi cambia l'amore, chi vive con te, chi gioca l'amore, chi tutto è soldato, chi sogna i milioni, chi gioca l'azzardo Chi spazza pervenuta in tasca a un miliardo, chi è stato multato, chi odia i terrori, chi canta a vedere, chi copia baglioni Chi fa il contadino, chi ha fatto la spia, chi è morto di invidia o di gelosia Chi legge la mano, chi vende amuleti, chi scrive poesie, chi tira le neve, chi mangia patate, chi beve un bicchiere Chi sono dei santo, chi tutte le sere Ma il cielo è sempre più Ma il cielo è sempre più Ma il cielo è sempre Ma il cielo è sempre più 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 È sempre più Ma il cielo è sempre più Ma è sempre più Hi aọi persone